Ciao, ciao, qui la nuova guida in New Super Mario Bros per il DS. Iniziamo le bestemmie. Porco Dio. Porca puttana. Porca puttana. No, non mi faccio inculare. Porco Dio. Porca puttana, ho perso di nuovo. Dio, Brunati, bastardo. No, non mi faccio inculare. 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 Porca puttana, muori, muori, io cane, non c'è le bestemmie figa, porca puttana, cazzo, aspettate un momento, mi sto rompendo i coglioni, aspettate un momento, vado a prendere l'acqua, non cazzo, aspettate un momento, mi sto rompendo i coglioni, ok scusate, non devo fare una corsa, giuro che tra po' mi uso i trucchi, anche se non dovrei, sto stupendo i bestemmiare, io, schifosa, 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 bastarda, schifosa, schifosa, stupendo i coglioni, Portapuffo. Schifosa! No, non ci credo. Che coglione! Porca putzanghera. Io cane. Porco Dio madonna. Vedo che Cristo è un Dio. Oh. Viva. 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 no barca puzzolente no l'ultima vita dopo che faccio riesci? so bestemmio bestemmio come un figlio puttana porco dio dionisio bastardo no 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 calma david è un bestemmiare come un porco quando viene il 3 è il segreto quando viene il 3 ora ora porco dio vai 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 no van via m vi kilograms Mi ha già il tempo di usare delle recuperamite, anche altrimenti, porco Dio, bestemmia, scusate mamma, non tostiamo nel video, porca puttana, Dio cane, Dio cane, Dio cane, io poltrafatto da una madonna, vai, ok, vai, si inizia scusate ma dèvo lo farò recupero vinto, sono bestemmi grazie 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 a tutti. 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 Porco di... per... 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 Dio cane Da 99 vi ti scendo giù a 90 Vaffanculo Dio Peggio che Cristo Fino Un porco Un po' ci rinuncio Dio Ma Dio Dio fuma gallero Dio Dio cioccolato muoviti porco Porco Dio Dio cioccolato muoviti porco Madonna puttana Dio cane Dio cane Dio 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 Dio